Ci siamo ragazzi, merda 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 a tutti quanti, attenzione, attenzione lo streaming, via il tappo ragazzi, sigla gira, gira, vai, vai, sigla in onda, ci siamo ragazzi, streaming confermi, sì, streaming conferma, ok, attenzione ragazzi siamo online, attenzione Rudy, attenzione Rudy, fermi tutti, fermi, vi chiamo io, attenzione, Rudy in onda, vai pure Silvano, Andrea in onda, sotto pancia, attenzione, Giulia sotto pancia, Rudy libero, Rudy in onda, Andrea libero, Andrea stringi un pochino, Andrea stringi un pochino, Andrea stringi un pochino, ok, fermo lì, Silvia in onda, e Andrea in onda, scusa Rudy, attento, Rudy vai, Rudy in onda, attenzione, Andrea rimanini, attenzione, fermo lì, Rudy, Andrea in onda, attenzione per la clip della partenza, quando vuoi lancia pure la partenza, il trofeo mezzanama, un mezzanama da vivere dall'inizio alla fine, partiamo dunque da volo la partenza, gira partenza, eletro partenza, passi il nome, passi il nome della partenza Grazie a tutti.